Siamo arrivati alla puntata numero 14 e oggi siamo con Ramona Bavastano. Yes. Ciao Ramona, benvenuta. Ciao, grazie a te, benvenuto, ben ritrovato. Allora, questa è una puntata un po' particolare perché oggi uniamo due rubriche: spiritualità e crescita personale con imprenditorialità e libertà finanziaria. Però in Mh-mh. realtà, a differenza delle altre puntate, non parliamo di una tecnica, di una disciplina, di un'arte, ma parliamo di un luogo, di un posto che si chiama In Our Garden, nel nostro giardino. Traduco Mh, bene, no? certo. Di cui Ramona è proprietaria. Ok, Un Ramona, grande sforzo. con grande sforzo. Che cos'è In Our Garden? Grazie per darmi questa opportunità di condividere questo sogno diventato realtà. In Our Garden, nel nostro giardino appunto, è un progetto nato tra l'altro con il Dragon Dreaming, come tecnica di visualizzazione di percorsi che ci permettono di trasferire i nostri desideri, le nostre visioni su come potrebbe il mondo andare un pochettino meglio, per farlo diventare un progetto. E quindi è un'azienda agricola, individuale per ora, che si trova nella ridente località di Flumini di Quartu Sant'Elena, quindi nella meravigliosa Sardegna, vicino a Cagliari, dove io dopo tanti anni di lavoro e impegno in giro per il mondo, in cui facevo la psicologa del lavoro, la consulente di direzione, la formatrice manageriale, tutte attività in cui aiutavo in maniera consulenziale gli altri a stare meglio nelle organizzazioni, a non morire di burnout, a imparare a lavorare in pubblico, a raggiungere obiettivi che avessero senso e che fossero, diciamo, veramente spiritualmente collegati. E io però ero troppo irrequieta per pensarmi imprenditrice anch'io, però col tempo avevo sviluppato la sensazione che molte delle cose più interessanti che vedevo nel mondo della mia doppia vita, quella professional e quella alternativa, andavo spesso nella vita alternativa per prendere suggerimenti e pratiche come la facilitazione dei gruppi, come l'open space technology, come il coinvolgimento emozionale delle persone quando si lavora in azienda, tutte cose che venivano da ambienti cosiddetti alternativi e che poi una delle mie abilità era rendere, diciamo così, pottabili per il mondo business, perché c'è sempre stata questa grande proprio schizofrenia tra il mondo in cui uno lavora per avere un impatto positivo, perché il lavoro da sempre per l'umanità è la parte che noi facciamo per costruire comunità, in cui teoricamente ognuno sceglie il suo talento e fa un qualche cosa che aiuti il gruppo a stare meglio. Negli anni è diventato il modo per avere il mio stipendio, la mia sicurezza, la mia soddisfazione personale e questo ha creato tanti di quegli effetti collaterali che alla fine il gioco non valeva più la candela e così ho cominciato per molti anni a frequentare posti alternativi che però erano fonte di grande ispirazione. E poi a un certo punto ho pensato: "Vabbè, dopo i 50 ci provo anche io". E quindi Now Garden è il mio tentativo di creare un'impresa che abbia un impatto sociale positivo sul territorio, facendo rigenerazione umana e territoriale, applicando i principi della permacultura dentro un'azienda normale, inquadrata con un codice Ateco, con una partita IVA, con un business plan, in maniera da fare in modo di interagire in maniera intelligente e flessibile con il sistema, per fare in modo che il sistema non ci mastichi e sputi, ma ci accolga a noi innovatori sociali come quei portatori di humus, di fertilità che a volte non frequentano quegli ambienti. Quindi in Our Garden adesso è un'azienda agricola multifunzionale nel percorso di diventare un bioagriturismo. A un certo punto, quindi viaggiando in giro per il mondo e dopo che avevo già realizzato anche progetti miei propri e quindi avendo sempre avuto questa passione per vedere nel mondo le buone pratiche e trasferirle nei posti dove c'è il suolo adatto, ho pensato: "Ale, adesso basta. Faccio ancora la consulente quando serve, ma voglio mettere insieme tutte le cose meravigliose che ho imparato per creare un esempio pratico di stile di vita alternativo autenticamente ecologico, non istericamente ecologico, ma dove si fa impresa, stimolando tra l'altro
capito, tipo doppio salto carpiato mortale alla rovescia, anche altri a incamminarsi sulla stessa strada. Quindi ho cominciato nel 2015-16 a venire in Sardegna, dopo che avevo già girato tantissimi altri posti nel sud Italia, la mia base all'epoca era Salerno ed era, sai, la regione Campania, io ho incamerato tutta l'energia vulcanica come se non ne avessi avuto già abbastanza prima di andare a vivere lì. Però poi quando sono venuta in Sardegna e ho cominciato a riconoscere, rifrequentare persone che avevo conosciuto in giro per il mondo, il commento più bello che mi hanno regalato è: "Beh, la Sardegna a te ti ha accolto bene, perché sei come il fico d'India, una di quelle piante che arrivano da fuori, ma che entrando portano ricchezza senza togliere niente e quindi trovano il loro cantuccio per cominciare a fare delle cose, alla fine diventano di utilizzo comune per l'ecosistema e quindi in più la Sardegna è una terra così meravigliosa e così stabile, c'è già tutto tranne il vulcano attivo e quindi adesso eccomi qua". Quindi sono arrivata, ho trovato poi quello che adesso è il mio socio che si occupa della parte agricola, e abbiamo cercato insieme un pezzo di terra che avesse alcune caratteristiche specifiche. Prima di tutto gigante, in maniera da poter ospitare nel più breve tempo possibile, e cominceremo credo l'anno prossimo, a creare una specie di incubatore rurale d'impresa, dove assistere altre persone che vogliano sviluppare progetti di cambio vita collegati all'impresa sostenibile e autenticamente ecologica e magari venire a lavorare con noi, perché alla fine io mi sono venduta qualsiasi cosa che avevo indebitata fino alla fine dei tempi per comprare 55 ettari di splendore, dove sono già in, produzione, vigne, olivi, aranci, mandorle, piante officinali e quindi io una delle caratteristiche che volevo per questa terra era che potesse avere in pratica tutte le zone della permacultura messe in pratica. La permacultura è un movimento di creazione di ecosistemi resilienti e fiorenti, basato su 3 etiche. Viene dalla Nuova Zelanda, io girando molto per il mondo, quando andavo a fare consulenza per lo sviluppo sostenibile in Ghana o in Brasile o in Giamaica, sempre cercavo di connettermi con le realtà più stimolanti e trovavo che il mondo della permacultura era quello in cui si riusciva a elaborare, superandoli molte, ostacoli mentali, ad esempio, che io avevo. Cioè, uno dei miei limiti nel non voler fare l'imprenditrice di nuovo, perché lo ero già stata da piccola quando dalla Liguria sono andata a studiare a Roma, a psicologia, perché già avevo lavorato molto, avevo già capito che dopo la famiglia il lavoro è la più grande fonte di nevrosi, psicosi e malattie del pianeta Terra. Una delle cose per cui io ho rimandato tanto era che non volevo la pressione di dover stare fisicamente sempre in un posto, fisicamente, occuparmi di burocrazia, rispettare le regole. Che ansia! Dopo che ci ho lavorato per molti anni, alla fine mi son sentita pronta e ho detto: "Va bene, secondo me è giusto che metta a disposizione tutte le cose che ho imparato e testimoniato per ispirare altri a, perlomeno, poter fare nella propria vita qualche cosa che, nasce proprio come esigenza spirituale, come un seme che vuole germogliare e dice: "Okay, son qui, cosa posso fare per rendermi utile per tutti gli altri?" E così dopo 4 anni di ricerca ho trovato il terreno di Nawar Garden, 55 ettari di splendore, vista mare, vicino alla città, raggiungibile coi mezzi di trasporto e biodiverso, con alcune gravi carenze, tipo l'acqua, che sta diventando vieppiù un problema serissimo, il che mi porta di nuovo ad avere anche un ruolo da innovatrice sociale come son sempre state. Quindi oltre a gestire l'azienda, oltre ad aver ottenuto in questi ormai 5 anni di lavoro il certificato di produzione in biologico, il mio certificatore quando mi vede a me dice: "Sì vabbè, ma te non vali, cioè siete già molto oltre". Infatti è un'altra di quelle cose con cui sono scesa a compromessi. Il nostro tipo di agricoltura è produrre cibo, per me è una forma di spiritualità. Produrre cibo, produrre benessere, produrre relazioni umane è quello che io voglio fare e lo faccio con la serena consapevolezza che è molto difficile essere compresi in questo, perché il mondo degli altri contadini mi dice: ma come? Senza acqua come fai? Non c'hai questo, non c'hai quello". Appunto. Il mondo degli altri imprenditori mi dice: ma come? Da soli, senza con tutte queste difficoltà". Appunto. Noi abbiamo deciso dal primo giorno di rendere visibile questo percorso. Non ci sarà mai un momento in cui diremo: "Olè, apriamo, siam perfetti". Che le persone pensano che dal momento in cui tu sogni un'idea, al momento in cui apri, alè, tutto magicamente arriva. No,
E molti falliscono in questo percorso proprio perché sottovalutano tutti i passaggi che ci impongono di rivedere le nostre priorità. E io devo dedicare molto più tempo di quello che vorrei a motivare le persone intorno a me, sviluppare progettualità propositive con il sistema per investire in direzioni che hanno senso. Cioè, è inutile che mi proponete, che mi portate il 5G con la fibra nel mio territorio dove non c'è neanche l'acqua potabile. Okay. Quindi praticamente Ramona, stiamo parlando di 55, Ettari. ettari, nelle colline di Quartu Sant'Elena in provincia di Cagliari, a 20 minuti da Cagliari, con una A vista ma 5 minuti dal mare! 5 minuti dal mare, sardo. Okay, perfetto. Tu l'hai definita un'azienda agricola multifunzionale? Sì, E perché multifunzionale che significa? allora, da tanti anni ormai si è creata consapevolezza nelle istituzioni relativamente al fatto che chi fa agricoltura dovrebbe ritornare a fare quello che i contadini hanno fatto negli ultimi 6.000 anni, da quando le donne hanno scoperto la connessione tra la riproduzione e i semi e quindi stabilito che cominciasse l'agricoltura e favorito il cambiamento di percorso paradigmatico dal popolo di cacciatori, nomadi, raccoglitori al popolo stanziale. Allora l'agricoltura prima faceva tutto, faceva cibo, energia, legna, materiali da ardere, utensili, attrezzi, corde, tessuti, filati e medicine. Col passare del tempo e soprattutto dopo la seconda guerra mondiale, con lo strapotere delle industrie chimiche, con la diffusione, pericolosissima dell'agricoltura intensiva, che considera il suolo un materiale inerte su cui poggiano le piante. Pensa un po', queste cose ancora le insegnano in certe facoltà di agraria. Allora da 20 anni e anche più l'Europa, l'Italia, tutto il primo mondo in un certo senso hanno cominciato a dire: "No, è importante che supportiamo i contadini, anche se in forma di imprenditori agricoli, perché ricomincino ad occuparsi di più funzioni: la protezione del paesaggio, l'evitamento del dilavamento del suolo quando non ci sono coltivazioni. Se tu sradichi i boschi, poi la gente in pianura si lamenta che ci sono le alluvioni. Fatto caso, incredibile. Se se i contadini, non producono più la loro propria energia, allora poi la devono comprare, quindi devono alzare i prezzi. Nel mio caso, ad esempio, io faccio molta fatica perché dovendo tirare su l'acqua poca, perché grazie alla permacultura cerchiamo di mettere in campo tutte quelle strategie che ci permettono di ridurre l'impatto dell'acqua, del consumo di acqua. Comunque grazie a questo noi cerchiamo di, rendere, organico il sistema produttivo e quindi, siamo sempre così attentissimi a fare in modo che ci sia un equilibrio tra le risorse che mettiamo in gioco. E quindi la nostra pratica spirituale di creare cibo va nella direzione della multifunzionalità, perché la legge sulla multifunzionalità agricola invita e facilita a che i contadini siano anche degli educatori, facciano le fattorie sociali didattiche, facciano gli agriturismi non come ristoranti alternativi, ma come luogo di riconnessione con la natura, si prendano cura del paesaggio, si prendano cura del territorio, valorizzino le piante spontanee e quindi io ho pensato: "Secondo me la posso giocare, da psicologa del lavoro a imprenditrice agricola multifunzionale, c'è molta connessione." E così come noi umani cresciamo e dobbiamo seguire il nostro istinto cercando di farlo andare d'accordo con le condizioni esterne, è lo stesso che fanno le piante, gli animali. E più noi siamo consapevoli del tipo di energia che vogliamo portare, più possiamo facilitare la creazione di un equilibrio ecosistemico, no, tante piante insieme alla fine creano quello che per noi è fondamentale, tipo l'ossigeno. Il 70% del cibo che mangiamo deriva dall'attività delle api e quindi adesso mi sono messa anche le api, era una delle mie fantasie erotiche. Sì, prima o poi voglio essere anche apicultrice, che nella mia vita precedente era impossibile come pensiero, perché sempre in giro, sempre in mezzo a situazioni, fenomeni, fermenti, non pensavo che avrei avuto la pazienza e la determinazione, ma visto che io sono, strutturalmente incapace di fare meditazione statica, magari ho pensato: se mi aiuto con le api, con il trapianto delle piante, con la contemplazione di paesaggi che io posso cercare di modificare favorendo quello che loro mi stanno dicendo, forse posso riuscire così a rallentare questo cervello iperattivo
che ho da sempre e bene o male che non vado a scuola adesso alle elementari, sennò mi avrebbero chiaramente subito diagnosticato una ADHD grave, che io Ascolta, invece ho ma sempre vissuto con serenità. quali prodotti quindi, troviamo qua? Il miele, che Il altro? miele adesso, il vino soprattutto e l'olio di oliva, le mandorle e d'inverno le arance con la proposta al territorio di venirsene a raccogliere direttamente dagli alberi. In tanti posti va molto di moda, questo fatto del fare la fattoria a raccolta diretta, perché diventa un modo per offrire un'alternativa alle famiglie al pomeriggio nel centro commerciale, in cui uno può venire qui, si raccoglie le arance, poi noi organizziamo tantissimi eventi. Dal primo momento in cui abbiamo aperto, cioè il momento in cui sono riuscita a convincere gli ex proprietari a permettermi di pagare nel futuro la proprietà, noi era il 20 agosto 2020, tra l'altro un momento storico che ha ancora grandi strascichi psicologici su noi tutti, perché non c'è stata un'elaborazione adeguata. Allora noi subito abbiamo scelto di continuare ad avere un ruolo sociale, quindi di permettere alle persone di fare la spesa però nel giardino. Spazio ne abbiamo. E questo mi ha permesso di creare un rapporto con la mia comunità locale, Cagliari, dei dintorni, di persone particolarmente attente e quindi da subito abbiamo cominciato prima di tutto a fare rete con altre realtà simili e con altre persone in processi di cambiamento, di spiritualità, di evoluzione di consapevolezza. Poi di invitarli qui, facendo praticamente ogni fine settimana eventi olistici, quindi dal forest bathing alla meditazione, allo yoga in natura, alla scuola di medicina popolare per imparare i segreti del prendersi cura di se stessi con le piante spontanee. Poi in Sardegna c'è una cultura meravigliosa e io sono molto rispettosa e grata perché riesco a comunicare anche. E poi chiaramente essendo imprenditrice e volendo sviluppare la mia azienda e dovendo anche accollarmi dei costi che non dovrebbero essere miei, ad esempio fognatura, acqua potabile, acqua da irrigazione dovrebbero già esserci. Essendo che non ci sono, abbiamo deciso da subito di cercare una modalità, e l'agricoltura multifunzionale ce lo permette, per cui legalmente possiamo fare diverse attività, tutte che hanno connessione con l'elemento della natura e della rigenerazione del suolo e delle persone. Quindi da lì noi d'estate poi sono un po' tornata come quando ero lì in Liguria, no, che c'era la vita invernale e la vita estiva. La vita invernale, mamma mia, la vita estiva, yeah! E quindi qui io faccio in modo di fare ancora un po' in effetti come facevo quando ero ancora in Liguria, cioè far connettere e incontrarsi chi viaggia con chi abita nei posti, per creare anche un modello di turismo che non sia predatorio, com'è in molti casi, anche in Sardegna ancora oggi, ma che sia costruttivo. Perché quando uno viaggia, a meno che non sei stanchissimo e vuoi solo andare così a chiudere gli occhi in riva al mare, va benissimo, ma se tu vuoi viaggiare invece che farti la vacanza, è chiaro che ti metti con dei chakra aperti per incontrare l'altro e per vedere come altre popolazioni in altre condizioni dialogano e affrontano le stesse tematiche che sono universali, l'amore, ehm la nutrizione senza forme nevrotiche, ossessive, la concessione della vita in comunità, l'autoregolamentazione dei gruppi, l'impegno politico nel senso positivo, nel senso per la gestione della cosa comune. E quindi io facilito che ci siano incontri tra locals e viaggiatori, anche perché spesso ancora le forme turistiche, più comuni prevedono che appunto chi viaggia in un posto va lì e lo usa, lascia la monnezza di solito e se ne va a casa a vantaggio di pochi. Invece proprio ieri sera abbiamo fatto uno degli ultimi eventi della prima edizione del Festival del turismo etico e responsabile che ci siamo inventati in alcuni imprenditori di questa zona per promuovere ad esempio il Sud Sardegna come luogo di identità culturale preservata, forse anche un po' inconsciamente in contrapposizione con l'immagine della Sardegna, quella predominante fuori, che è quella tutta chic della Costa Smeralda, della gente che va a guardare i VIP, mamma mia. E quindi invece qua noi ci stiamo coalizzando in tanti con questa visione di essere inclusivi, accoglienti anche per chi vuole venire a vivere qua. Infatti una delle motivazioni per cui ho scelto la via dell'imprenditoria agricola multifunzionale è perché diventando agriturismo, secondo la legge, posso costruire stanze o case
Che voglio fare nel futuro, appena troverò la famosa energia scarsa del denaro, che comunque serve? Costruire tutto in biodinizia facendo cantieri partecipativi, come si usa nella permacultura, per cui le piccole casettine che faremo, che saranno destinate ad accoglienza di nomadi digitali tutto l'anno, di turisti d'estate o di persone del posto che vogliono prendersi un tempo per vivere in natura, ma sempre vicino comunque al loro territorio, farlo coi cantieri partecipativi è una cosa di buon senso, perché vogliamo valorizzare la cultura millenaria della terra cruda, che in Sardegna è ancora molto forte, e vogliamo valorizzare il sentimento di potere di ognuno, perché sempre di più vedo che, c'è come una conoscenza teorica su tutto, ma una conoscenza pratica su quasi niente, no, che ne so, da subito abbiamo accolto molti volontari, anche perché c'era il periodo pandemico e molti ragazzi, figli di amici, amici miei più giovani, essendo io una che ha sempre fatto formazione, sono sempre stata in contatto con le giovani leve e purtroppo anche ho dovuto, riscontrare proprio un decadimento negli anni della preparazione sia cognitiva che emozionale, no, all'entrare poi nel mondo del lavoro. Io facevo la psicologa del lavoro, sai quante selezioni ho fatto in cui pensavo: "Mamma mia". Okay. E quindi ho sempre cercato di aiutare a sviluppare. Quindi la multifunzionalità in agricoltura, secondo me, è una formula che tutti quelli che vogliono costruire comunità alternative dovrebbero approfondire, perché ci permette di esistere legalmente e di avere un ruolo riconosciuto per l'impatto sociale positivo che produciamo, riallineandoci con le persone e facendo business etico. Business etico. Okay, hai parlato anche di agriturismo, no, ecologico forse l'hai definito, adesso non È un bioagriturismo perché una degli campi della multifunzionalità, oltre all'ittiturismo, la pescaturismo, le fattorie didattiche e il ruolo di conservatori del paesaggio. Ad esempio noi partecipiamo, essendo che la mia terra ha piante antiche, sarde, longeve, con un DNA pazzesco che resistono a tempeste di vento, siccità, così in scioltezza, siamo parte della rete degli ACC, allevatori, coltivatori, custodi, persone che allevano piante e animali antichi e poi permettono, regalando le talee ad altri, di preservarli e di riprodurli. Cosa molto importante, perché ad esempio quando ho rilevato l'azienda, molte delle vigne avevano un sacco di fallanze, sempre dovute al fatto che non c'è abbastanza acqua, insomma, ma animali selvatici a pacchi. Noi siamo diventati qua il ristorante preferito di tutti i cervi, cinghiali del Sud Sardegna, che chiaramente producendo arance, uva, mandorle, cose basse, facili, i cinghiali qui "Ale!" festeggiano e noi cerchiamo di trovare un equilibrio. E quindi, con questa idea di rendere l'agricoltura trasparente, noi ci siamo anche sottratti dall'obbligo morale, tecnico di dover avere dei certificati che dimostrano quello che facciamo. Lavoriamo con l'accountability, tu vieni a vedere noi come lavoriamo e chiaramente comprendi che il vino, l'olio, le cose che facciamo non sono certificati biologici, punto. Sono proprio prodotti apposta per fare in modo da creare benessere. Poi qui noi ci troviamo in una blue zone, la zona della longevità e quindi ci teniamo molto sia a essere in contatto con chi studia, un po' vabbè, sempre sorridendo perché pensa un po' ad esempio la medicina popolare sarda ha curato i sardi per migliaia di anni. Mo' da quando ci sono le farmacie dopo la seconda guerra mondiale, dobbiamo pagare degli scienziati perché confermino quello che si sa da migliaia di anni e ha salvato migliaia di vite per sempre? mh. Vabbè, è una delle, diciamo così, situazioni con cui dobbiamo avere a che fare, perché serve sempre questo imprinting dall'alto, scientifico mi raccomando, che ci dica le cose giuste da fare. Noi qui proponiamo vacanze chiaramente rigenerative, in contatto con la comunità locale e accogliamo progetti da sviluppare. Ti dicevo, ieri sera abbiamo fatto ad esempio, una delle serate nel nostro teatro di paglia, perché la una delle prime cose che abbiamo costruito qui è il teatro con le balle di paglia. Perché il teatro di paglia, che è una rete internazionale, viene costruito dalla comunità e serve alla comunità. E quindi quando ci sono cose da discutere anche nel territorio, oppure quando vogliamo presentare il lavoro degli artisti locali d'estate e d'inverno, quando vogliamo accogliere artisti che sono in viaggio e vogliono un palco dove raccontarsi, o quando vogliamo organizzare semplici serate di open mic in cui chiunque interviene e fa quello che vuole sul palco, noi stiamo lavorando per creare comunità. Perché se il problema del cibo in Italia e nel mondo è che ne produciamo, ehm,
forse non tanto giusto in quantità, ma sicuramente non giusto in quanto a distribuzione, no? Perché comunque un terzo del cibo che viene prodotto nel primo mondo viene sprecato a causa dei problemi della logistica. In molti casi forse ha senso che ci connettiamo direttamente tra produttori e consumatori, quindi utilizzare le attività olistiche, artistiche, espressive, sportive, culturali, dal calcio balilla alla corsa di trial trekking con riconoscimento erbe spontanee, tutte queste cose ci servono per creare quel sentimento di comunità che ci permette di alla fine avere meno bisogno di pagare commissioni agli intermediari per vendere il nostro olio, perché possiamo fare vendita diretta, creando una relazione, che è quello che un modello di business sano deve portare avanti. Sempre più infatti il tema della disintermediazione per chi vuole fare imprenditoria è importante, perché ad esempio adesso sto, invitando le persone a fare turismo esperienziale, no, era una materia che insegnavo quando ancora facevo il mio lavoro a tempo pieno, quindi sviluppo locale, turismo esperienziale. C'è un grande desiderio, perché anche chi viaggia si rende conto che è un po' come non cogliere tutte le opportunità se vai in un territorio e non ne capisci la cultura, e anche se non entri tu in quella cultura. E quindi noi continuamente proponiamo formule per comprendere il significato dello stile di vita sostenibile che, ad esempio, in questo caso ha portato alla longevità, cioè a un numero esagerato, non esagerato, cioè notevole di persone che vivono molto lungamente. Ma il tema non è che cosa devo mangiare e non mangiare per vivere lungamente. Il tema è quali tipi di relazioni fiorenti io costruisco dentro di me, con i miei livelli emotivo, fisico, spirituale? Quali tipi di relazioni nutrienti io costruisco con il mio ambiente vicino, prossimo, e con il mio ambiente macro che mi circonda? E quando queste cose io le applicavo con la logica del marketing nelle aziende, mi era già molto chiaro che c'erano molti limiti se uno le applica solo dal punto di vista del project management. Mh. Bisogna applicarle dal punto di vista del coinvolgimento olistico della persona, perché ancora adesso troppe persone fanno dei lavori che non gli piacciono e ancora obbediscono al precetto biblico devastante, quello che partorirai con dolore e lavorerai con sudore. E questo alla fine, se ci pensi, crea tante di quelle avversità e di quelle complicazioni, di quella perdita di ricchezza. Se consideri che nella mia vita, come psicologa del lavoro, tante persone ho visto andare in causa di mobbing e poi in burnout e non uscirne più. È molto grave. E poi il costo di questa cosa a livello sociale è enorme, che nel momento in cui una persona non si sente fulfilled, no, realizzata, non si sente in grado di esplicitare il suo potenziale in quello che fa, è chiaro che poi emergono una serie di malattie psicosomatiche, attività, non finalizzate a fare le cose così adeguate, che quello alla fine genera un costo sociale pazzesco. Quindi noi cerchiamo qui di fare in modo che ci siano stimoli sempre nuovi per mantenere il cervello, il corpo e le emozioni sempre in una fase di ricerca, evitando accuratamente di cadere nel dogma della ricerca spirituale, per cui in molti casi io vedo certe, tendenze che diventano solo dei modi per fuggire da una nevrosi normale e cadere direttamente dentro un'altra, no, nell'ipercontrollo, nel pensare che tu puoi controllare certi fenomeni dentro e intorno a te. Ecco, controllare, insomma, forse è più, positivo e più facile pensare che possiamo farne parte o che possiamo influenzarli da dentro. Per questo la mia logica di imprenditrice adesso sta nell'avere il massimo dell'impatto sociale, chiaramente cercando di mantenere sempre buono il cash flow, altrimenti è inutile, come dicevo quando abitavo a Napoli, di che parlammo? Cioè, troppi progetti anche di gente che vuole cambiare vita e creare comunità sulla montagna sono basati alla fine su una fuga narcisistica, in un certo senso, e anche su poi il facilitare che si raggiunga a quel livello in cui il ditino io ce l'ho puntato contro quelli che ancora mangiano zucchero bianco. Dimmelo a me che sono fan e attivista del movimento dei Sem Terra in Brasile, per cui lo zucchero di canna è il simbolo della scravitù. E quindi mi trovo ad esempio quando mi dicono: "Come fai ad avere tutta quell'energia?" Zucchero bianco. Ramona, Perché Ramona, Ramona, ho delle domande. Hai parlato di turismo esperienziale, esperienza. e anche di vacanze, in Sì, qualche modo, ma anche di venire a vivere da voi in un sì. futuro con delle case bio, eccetera, eccetera. Okay, ma, ad oggi, se io sardo, io turista o chi per me,
volessi venire da voi, come funziona? Dormo tra gli alberi? Dormo in un'amaca? Cosa avete a disposizione? Scegli come vuoi tu. Allora puoi guardare sul nostro sito www.inourgarden.org e scrivermi. Io sto cercando di bypassare le piattaforme da brava imprenditrice eticamente ecologica e creare un contatto diretto. Mi scrivi, mi dici: "Vorrei venire a fare un'esperienza con voi e possiamo scegliere le modalità". Quindi abbiamo 2 case che sono casette che abbiamo ristrutturato, che erano già qui e che sono pronte per essere affittate normalmente. Poi abbiamo messo delle piccole tende glamping. Glamping vuol dire glamour camping e visto che c'è grande richiesta di riconnessione con la natura, ma i campeggi qui, come molti altri posti, diventati dei posti dove le persone di anno in anno vanno sempre e quindi alla fine ti ritrovi in campeggio nella natura con a fianco a te a 1 metro uno che sente il telegiornale, no, dici: "Ma allora qui la te il per noi il concetto di lusso sta nella privacy, nell'avere tantissimo spazio a disposizione, in cui sedersi di notte a guardare le stelle, in cui, decidere i tuoi tempi di privacy e i tempi in cui vuoi socializzare con gli altri. Noi non siamo ancora un agriturismo aperto con la ristorazione, sarà una delle attività che vorrò, che animino la nostra piattaforma collaborativa, ma non è che possiamo fare tutto noi e neanche io voglio passare il mio tempo a gestire risorse umane. Io voglio aiutare altri a creare una piattaforma collaborativa vivendo e lavorando insieme, ognuno con i suoi grandi margini di autodeterminazione, ma creando una vera federazione di permacultura in cui ognuno si aiuta con gli altri, si creano delle connessioni per cui alla fine il sistema dovrebbe tendenzialmente riuscire ad andare avanti senza troppo sforzo da parte nostra. E questo, diciamo, ci diamo ancora altri 5 anni per arrivarci, perché prima devo trovare la famosa energia scarsa. Il denaro per me è sempre stato un ostacolo culturale, perché lo associavo fin da piccola a allo sfruttamento in qualche forma, no, del lavoro, dell'energia, della terra. Ci ho messo molti anni, ho fatto molti lavori, dalle costellazioni familiari alla psicanalisi, per associarlo poi invece a un tipo di energia che fluisce come le tante e che però è fondamentale per avere ad esempio l'indipendenza finanziaria, che per me è sempre stata fondamentale. Io ho lavorato da subito perché mi rendevo conto, già avevo 5 anni e già d'estate lavoravo nel negozio di mia zia a mettere a posto i costumi, aveva un negozio di vestiti in Liguria. Perché? Primo perché aiutavo lei a stare più serena, perché già si era stancata, secondo perché potevo osservare da una posizione privilegiata le dinamiche delle persone quando si incontrano in luogo delicato, in questo caso era un negozio di vestiti, e poi ho fatto tantissimi altri lavori fin da subito, perché volevo poter avere la mia indipendenza, poter viaggiare senza dover chiedere aiuto ai miei genitori, poter scegliere di andare prima nella storia da Varigotti in Liguria a studiare a Roma nel 1987, che era come dire: "Famiglia, noi non ce lo possiamo permettere, ma io voglio provare ad andare all'università a Roma", che era come dire: "Okay, addio per sempre, vi lascio, vado in Botswana." Molto così in quegli anni, però per me era un modo per cercare di, rendere utile quello che sentivo essere un mio potenziale, che sarebbe la capacità di mettere insieme l'energia che serve per far succedere delle cose che servono agli altri, quindi tu mi puoi scrivere o puoi prenotare anche direttamente, perché alla fine devo anche essere sulle piattaforme di prenotazione e puoi stare nelle case, nel glamping, oppure venire in una forma di scambio di aiuto, oppure mettere la tua tenda o posteggiare il tuo van, perché vogliamo essere anche un agricampeggio, che è una delle formule legali per la multifunzionalità in agricoltura. E quindi ci sono diverse formule e una che mi piace molto è quella di attrarre nomadi digitali, ad esempio, in maniera da dire: "Vabbè senti, io ho insegnato", proprio in questi giorni ho dei ragazzi che mi stanno aiutando, io ho insegnato web content, design, negli anni '90, no, all'inizio, perché comunque avevo una passione per la scrittura, ho fatto copywriting, e conoscevo già il quelli che adesso sarebbero considerati gli antesignani delle neuroscienze del marketing. Però adesso non è che io c'ho voglia, avendo cambiato vita, dovendomi occupare dell'agricoltura, della terra, delle persone, dell'accoglienza, della burocrazia, anche di stare lì a fare i social media. Allora se tu vuoi venire in vacanza da me e sei bravo nel tuo lavoro, io sono felicissima di farti lo scontone e, fare in modo che facciamo uno scambio.
Funziona molto questa cosa. Io ci credo moltissimo perché così posso aiutare magari anche ragazzi giovani che non avrebbero le risorse appunto per permettersi una vacanza in questo stile, a comunque creare una formula di scambio. E poi abbiamo avuto tantissimi volontari, adesso abbiamo preso un po' una pausa, lo facciamo a volte sì, a volte no, proprio il volontario quello classico con la formula del woofing, no, adesso sono Cioè, più nei vieni qua, lavori tot ore al giorno in cambio di sì. alloggio? 6 ore però ti dà vitto e alloggio, però questo crea poi una dinamica anche familiare, ulteriori complicazioni, è un processo di maternage che io non riesco a evitare di fare, cioè quando vedo che c'è Okay. bisogno per cui non mi posso permettere di farlo f sempre, perché devo anche imparare come la carota selvatica di cui adesso siamo pieni in Sardegna, che si apre e si chiude, avere il momento per quel sano cocooning che mi serve per rifocalizzarmi, perché altrimenti qui è molto facile essere presi dalle migliaia di incombenze quotidiane, quelle micro azioni che, ti portano fuori dal focus. E quindi adesso stiamo cercando quindi di creare possibilità e che anche chi ha proposte, ce le può fare tranquillamente. Per questo diciamo che siamo imprenditori nella logica etica e della creazione di valore vero, perché il denaro è solo uno dei mezzi, è come il messaggio e la comunicazione, cioè il denaro è una delle formule che ci sono per scambiare energia. Io preferisco lo scambio relazionale o il lavorare insieme o il fare delle cose insieme, che è molto più nutriente che consumare e basta. Questa fissazione ce l'avevo già da giovane in Liguria, quando tornavo magari dall'università a Roma e i miei amici stavano tutta la sera al bar tipo Ecce Bomba a decidere che fare fino a quando diventava così tardi e quello che poi decidevano era di andare a bere da un'altra parte. Quindi io ho sempre detto: "Ma no, dobbiamo anche produrre insieme, non solo consumare." È molto importante. Per questo che quando avrò le risorse e la parte quella lì burocratica pronta, voglio fare i cantieri partecipativi, in maniera che tu vivi un'esperienza di comunità, mentre impari delle abilità che magari non ti serviranno nella tua vita, perché vorrai sempre abitare in città e non ti servirà saper fare una rocket stove, però psicologicamente serve. Ramona, il turismo esperienziale ad oggi consiste nel coltivare con voi, produrre, qualcosa? Che si fa quindi? Allora, le esperienze che in questo momento ho messo su piattaforme che le vendono con la speranza di riuscire a diventare talmente brava da poterle bypassare, in questo momento sono 3. Una è nel mondo del vino naturale. Perché? Hai visto adesso ultimamente c'è una battaglia contro il vino, l'alcol, un cosa che sembra di essere il proibizionismo. Noi invece vogliamo aiutare le persone a imparare a bere in maniera consapevole, degustando il nostro vino. Quindi, ad esempio, tra mezz'ora avrò un gruppo di 4, mi sa, belgi che, porteremo in spasso nelle vigne, spiegheremo le tecniche di coltivazione, la potatura, il tipo di trattamenti tutti biologici che facciamo, cioè niente, a volte facciamo solo supporto morale alle piante e cerchiamo di stabilire relazioni fluenti. Dopodiché facciamo una piccola degustazione nella nostra cantina e dopodiché, facciamo sperimentazione spiegando tutte le cose che si possono fare con la vite e non solo il vino, quindi dalla cosmetica ai fiori di Bach, alla sapa che è lo zucchero senza zucchero, cioè il succo di uva, il mosto cotto che si usa in Sardegna da sempre per i dolci, alle tradizioni, Saggiudo Torrao, l'aiuto ritornato, che è quello che ci permette ad esempio quando vendemmiamo di, farlo come anche come esperienza turistica, chiaramente per far capire alle persone cosa c'è dietro il processo produttivo del cibo, perché in futuro il mio vero obiettivo è riuscire a creare un club di persone che si sentano parte della nostra comunità e diventino agenti di CSA, Community Supported Agriculture, adottando parte delle nostre piante, ma unendoci il turismo esperienziale. Mettiamo che tu vuoi adottare un po' della nostra vigna, io ti inviterò con una fee annuale a venire anche d'inverno a potare, a settembre a vendemmiare, a gennaio a travasare per avere poi le bottiglie del tuo vino fatto in partnership con noi. Questo sia per bypassare il grande distribuzione organizzata, che è quello che penalizza moltissimo la salute economica e finanziaria delle piccole imprese, sia per fare un'azione rigenerativa. Per ora noi vendiamo 3 tipi di turismo esperienziale, quindi nel mondo del bio naturale, nel mondo delle piante officinali e della medicina popolare sarda, che è bellissimo, in cui io che sono appassionata, ma non ho tutta questa grandissima preparazione, però, stimolo le persone a vedere la ricchezza dove non c'è. Di solito sono le erbacce, no, quelle che ci si ostina a estirpare. Invece qua noi quando c'è un'erbaccia la guardiamo come dire: "Ah,
Che bello, sei arrivata! Guarda, mi stai portando quel tipo di potassio che serviva. E comunque insegniamo come curarsi da soli e poi facciamo attività pratiche, insegniamo a fare gli oleoliti, facciamo i mazzetti con la lavanda selvatica, cose concrete. E poi anche nel mondo delle mandorle, perché la Sardegna era la patria delle mandorle e adesso i dolci sardi sono fatti con le mandorle importate. Non va bene. Quindi bisogna ricreare la filiera del mandorlo, associarsi per comprare i macchinari che servono, perché non sono mai serviti, perché le famiglie prima erano numerose, non avevano la televisione e potevano passare le serate intorno al fuoco rompendo le mandorle, dividendole in famiglia. Noi queste cose le facciamo ad esempio le Sapa Nights, le notti della sapa in cui raccontiamo storie intorno al fuoco mentre aspettiamo che il succo d'uva si riduca e diventi il concentrato di zucchero che è la sapa, che è la base della panificazione della panetteria della pasticceria in Sardegna. Quindi noi cerchiamo continuamente di portare le persone a vivere esperienza, sia per diventare consumatori più consapevoli, guardando quello che c'è dietro il lavoro di chi produce il cibo, sia per divertirsi e andare a casa imparando delle cose. Ad esempio, un'altra ragazza che è venuta qualche giorno fa mi ha detto: "Ho capito, non è che io sono intollerante al vino, è che bevevo il vino sbagliato, quello coi solfiti che mi fa venire mal di testa". E poi abbiamo un sacco di progetti di educazione al bere consapevole. E quindi stiamo cercando di trovare la formula legale per, insieme con altre piccole cantine, fare ad esempio il piricciolu, che è un vino tradizionale, non è un vino, è una bevanda fatta con la aggiunta di acqua di pozzo ai sedimenti della prima spigiatura dell'uva, che rifermenta, quindi diventa un probiotico potentissimo, con praticamente 2% di alcol che serve solo per la conservazione, che è buonissimo e sanissimo. Quindi io sogno una partnership con i baristi di Slow Food che proporranno sui locali del lungomare di tutta la Sardegna, no lo spritz, ma lo sprizzolu, che sarà un cocktail fatto a base di bevanda, di vino fermentato, anzi di uva fermentata e essenze di erbe, che cocktail che ti facciano bene invece che male, insieme con della musica adeguata. Insomma, ci divertiamo a pensare tutto il possibile e sappiamo che anche solo perché lo visualizziamo, questo potrà convincere e coinvolgere e motivare, se non noi, altri a farlo. Okay, perfetto. Ascolta, per quanto riguarda le esperienze che si possono fare da voi, vabbè hai già parlato del teatro, però io Vino, ricordo anche mandorle. un cammino sensoriale, ricordo il Temascal, Sì. c'è anche un mercato creato con i vostri prodotti. Sì. Allora, noi ancora non abbiamo tutto quello che serve per poter ufficialmente vendere le cose, quindi i prodotti che sto vendendo li ho fatti fare in un laboratorio HACCP, ma infatti è un'altra delle cose che stiamo cercando di costruire. Noi vogliamo fare biodiversità, cioè avrò 50 piante di zucchine, quasi tutte una diversa dall'altra, perché nel frattempo facciamo anche ogni anno la selezione dei semi per abituare le nostre piante a diventare resilienti, adattarsi al territorio. Ci sono poi dei bug nelle legislazioni che sono surreali, ad esempio essendo certificata in biologico dovrei comprare semi biologici che li fanno solo in Olanda. Quindi una delle cose che faccio è stimolare qualcheduno che faccia un'azienda in Sardegna che faccia i semi biologici con le varietà abituate a queste condizioni pedoclimatiche extreme. E quindi è un grande lavoro che bisogna fare, però più siamo meglio stiamo e più possiamo avere la possibilità di utilizzare anche non più la vacanza come una spesa, ma come un investimento. Per cui al col Temascal, ad esempio, abbiamo amici che sono specializzati in questo tipo di pratica e a volte proponiamo delle serate in cui si fa la capanna sudatoria con i riti magari, importati da comunità indigene di altri posti del mondo. Del resto anche in Sardegna si chiama Saffumentu e si è sempre fatto, no, proteggersi, respirare l'aria che viene, intensificata dall'aroma delle erbe bruciate. Oppure abbiamo creato appunto una passeggiata sensoriale nella nostra azienda in cui ci sono degli piccoli stimoli per cui ti invitiamo a osservare le piante, annusare, toccare, da fare in autonomia per chi è qua in vacanza. E poi ci sono tantissime altre cose che facciamo. E quindi lavoriamo moltissimo, però con quel cuor leggero e con quella amore incondizionato che ci fa superare anche le tante frustrazioni che incontriamo, soprattutto a causa appunto della siccità o degli animali selvatici o delle persone che non ci capiscono, magari anche dei vecchi contadini che ci dicono: ma no, ma dovete togliere quelle erbacce dalle vigne". Ma no, noi le togliamo solo quelle necessarie a evitare rischi incendi, ma il resto le lasciamo perché il buon vino è un'espressione unica di quel territorio e il bouquet che si ha in un buon vino, deriva dalle piante selvatiche o coltivate che ci sono intorno, no dagli aromi aggiunti. E quindi facciamo un lavoro anche proprio di
Ne mi spiace chiamarlo di goduria, però impegnativa. Cioè lavoriamo duramente, però con goduria. Okay. Ramona, prima hai parlato, interessante questo, hai citato il talento, la vocazione, hai detto: "Partorirai con dolore, lavorerai con sudore". Non l'ho detto io, eh. Mi rendo No, conto di quanto questa cosa ancora pesi nel nostro inconscio. Per cui se io ogni volta che ammetto che lavoro tantissimo, ma anche godo, vedo sempre che c'è qualche come? È ancora una cosa scioccante, perché ci hanno abituato fin da piccoli che lavorare doveva essere una cosa per campare, per sopravvivere, una cosa di dolore, di fatica, e questo crea dei danni incalcolabili. invece? E poi in più siamo ancora paradossalmente resistenti al concetto di basic income, che invece dovrebbe essere la base della civiltà. Molte società più evolute di noi ce l'hanno, anche in Europa, no, un minimo di sopravvivenza garantita per tutti, in maniera che le persone possano dedicarsi alle cose che fanno con passione, il che le porta a essere sane, semplicemente. E invece no, ci dobbiamo ingarbugliare in tematiche o in soluzioni che io chiamo le soluzioni finto semplici, no, c'è un problema, ci metti una toppa, poi un'altra toppa, poi un'altra toppa, alla fine ti trovi pieno di toppe col problema ancora lì bello grosso, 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 perché non hai centrato il core, la causa del problema. È come la medicina contemporanea, quasi in tutti i casi cura il sintomo e non la causa, per cui guarisci da una cosa e subito dopo ne avrai un'altra, ma tutto si rifà sempre al fatto che conduci uno stile di vita che non ti permette la tua crescita spirituale, che può esercitarsi benissimo attraverso le pratiche quotidiane. Non serve per forza fare meditazione 30 anni a guardare una foglia, come dice una mia amica quando gli dico che non sono capace di fare meditazione seduta. Non ti preoccupare, tu fai altre cose, trova la tua formula, no, trova il tuo modo per esprimerti creativamente, valorizzando il tuo talento naturale e coltivandolo. Questa è di fatto la crescita personale e spirituale che io propongo qui con il fatto di mettere in pratica una comunità un po' educante o autoeducante, in cui semplicemente con l'osservazione del tipo di attenzione che noi mettiamo alle cose che facciamo, già questo crea un tipo di percezione che ti si allarga, perché è molto, io trovo un po' pericoloso questa focalizzazione sul dettaglio, questa ipercontrollo veramente un po' anale, parlando in termini psicanalitici, di quello che facciamo, di come lo facciamo. Io sono più per la fluidità in generale, come, l'acqua che arriva, scava, crea, modifica ed è l'agente universale che tutto cambia, senza la quale non possiamo vivere. Allora tutte queste ricerche, chiaramente un po' nevrotiche, di fissità, di cristallizzazione, di stabilità, alla fine sono, controintuitive e mettono molte persone nella condizione di irrigidirsi invece che flessibilizzarsi. In un contesto intorno che è così volubile, per cui veramente l'unica cosa che dobbiamo imparare a fare è surfare, come direbbero i miei amici brasiliani, fazer jogo di cintura, no, danzar con le problematiche che sicuramente incontreremo nella nostra vita, perché fanno parte del nostro percorso di crescita, e la consapevolezza non la possiamo non possiamo sperare che alè si appaia magicamente come l'apertura del terzo occhio, per quanto io ci spero ancora segretamente. No, è invece un percorso che si fa con fatica e con impegno, ma no con quella cosa un po' cattolica del sacrificio. A me non mi Mh, ha mai convinto. neanche a me. Mi è venuto in mente mentre parlavi il libro di Jodorowsky, La danza della realtà, mi pare che si chiami. Sì. A proposito, da voi tu organizzi spesso non saprei come chiamarli, degli incontri, delle conferenze con tarocchi, yoga, 5 tibetani e varie ed eventuali chi più ne ha più ne metta, giusto? Sì. Come funziona? Una volta alla settimana, c'è un No, programma? non c'è un programma fisso perché, di fatto lo facciamo quando c'è qualcheduno che mi propone o qualcheduno dei miei amici mi dice: "Sai, ho fatto questa esperienza, ti consiglio di conoscere questa persona e magari facciamo un evento da te." Così funziona molto. Quindi sono attività non cicliche perché, vabbè, un po' anche io che soffro le cose obbligatorie, tipo ogni volta che mi son fatta l'abbonamento per andare al teatro tutti i mercoledì, al terzo mercoledì non ci andavo più, cioè sono proprio fatta così. Quindi facciamo, quasi tutti i fine settimana attività che proponiamo sempre a pubblici diversi. Io voglio diventare molto, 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 non targetizzata. Cioè io voglio avere delle proposte per chiunque, dal manager stanco che vuole stare zitto sotto gli alberi e assorbire l'energia dell'ulivo, ai bambini iperattivi che vogliono finalmente giocare e correre liberi nei campi.
Perfetto. Magari chiaramente devo cercare, visto che il posto è grande e le opportunità sono molte, quando ci sarà la piattaforma collaborativa, quello che io vorrò come mio ruolo sarà non essere indispensabile, punto primo, che questa sarà la dimostrazione che abbiamo creato un ecosistema veramente resiliente. Poter continuare a viaggiare, come ho sempre fatto, perché questo mi nutre, mi arricchisce, mi mette in contatto con la mia natura più selvaggia, e che poi mi serve per avere l'energia che mi serve per gestirmi questa selvaggezza dentro la compostezza che è necessaria per dialogare con le forze intorno a me. Avere la pazienza e la forza di accettare le cose che non posso cambiare, per me quello è proprio, sai, una sfidona proprio pesante, perché vedo che a volte le condizioni sono talmente incistate in posizioni che poi magari vengono giustificate dalle normative, che stanno causando problematiche a tutti, però siamo talmente dentro il loop dell'un se può fa' che non ne riusciamo a uscire. Ecco, io su quello mi sento proprio di entrare proprio così a scardinare col sorriso, non con quella cosa, ma sempre con quella leggerezza che non è superficialità, ma che è accettazione della condizione umana, che poi alla fine è l'obiettivo della crescita personale, che non vuol dire accettazione nel senso di rassegnazione, ma vuol dire imparare sempre, continuamente a trovare il meglio di quello che c'è nel presente per costruire il futuro lasciando andare il passato, che poi è la metafora che usiamo quando potiamo la vite. Tagliamo il ramo che è stato produttivo l'anno scorso, gli lasciamo 2 speroni ai lati in maniera che non si sa mai, ci sia sempre un'alternativa possibile, decidiamo quale sarà il capofrutto dell'anno prossimo e quindi costruiamo il futuro ragionando con le risorse che abbiamo in questo momento e lasciando andare il passato e creando un piano B. L'ho imparata mentre meditavo questa formula e adesso la spieghiamo nel turismo esperienziale e tutti mi dicono: "E c'hai ragione, è così che potremmo fare", senza per forza dover pensare di disgiungere la crescita spirituale, dalla vita imprenditoriale. No, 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 no. Poi qui in Sardegna ci sono stati storicamente anche esempi meravigliosi di donne imprenditrici che nell'Ottocento creavano sistemi super sociali, ad esempio per la produzione della seta con Donna Francesca Sannasulis che è stata qui a fianco, importantissima. Ci sono dei casi meravigliosi di donne soprattutto che hanno lavorato per far emergere l'archetipo del femminile, non l'essere femminili o maschili, eh. Ci lavoriamo tanto su questa cosa, anche perché la Sardegna è un territorio di matrilinearità. Però non lo so, io ancora non ho ben capito bene bene ed è per questo che adesso ad esempio a luglio organizziamo una campeggia femminile, un ritiro di donne per interrogarci su cosa possiamo fare noi per aiutare a che l'archetipo del femminile possa essere più incorporato nella vita di tutti, maschi e femmine, cantanti diciamo, tutti tutti. Perché? Perché, paradossalmente in questo momento di grande accesso alla conoscenza io noto formule di mancanza di conoscenza, perniciose, pericolose. Ehm, Ragazzi di ogni età, che preferiscono stare col telefonino anche se in gruppo, invece che affrontare la relazione. Questo io lo trovo molto grave, non va bene. E quindi cosa facciamo? Proviamo a crescere insieme, a dotarci di stimoli e quindi qui facciamo succedere quello che è possibile. A volte magari vengono in 2, a volte vengono in 50. Boh, ancora non gestisco i flussi, ma neanche mi preoccupo. Grazie alla mia preparazione manageriale, posso avere una degustazione pronta per da 2 a 50 persone e organizzarmi in mezz'ora, perché, penso che questo sia importante. Invece che sprecare troppa energia nell'essere proprio, precisissima sull'organizzazione dei dettagli, sul sapere tutto in anticipo, il tanti anni di vita in Brasile, questo gioco di cintura me l'hanno fatto diventare una danza divertente. E quindi, per questo noi diciamo: noi non siamo mai perfetti e mai lo saremo, perché non pensiamo che la ricerca della perfezione sia qualche cosa che aggiunge valore. Ha più valore l'autenticità, cioè il far vedere che se tu vieni in vacanza qua e mi vedi a me vestita tipo da disperata con il fango addosso, io non mi sento di dover cambiare questa cosa, perché mi sembra interessante che tu veda che quella che stai facendo è un'esperienza di conoscenza e di incontro con un'altra persona, specialmente come noi che eravamo manager e adesso siamo contadini e lo siamo con quella, allegria, anche fuori di testa, dal punto di vista imprenditoriale,
facciamo tutte le nostre analisi, i flussi, ci immaginiamo quello che può essere anche in prospect, la visione di sviluppo dell'azienda, ma sempre con l'obiettivo di fare rigenerazione del suolo e delle persone, non con l'obiettivo di accumulare chissà quali risorse di cui non mi è mai importato niente prima, figuriamoci adesso. Adesso mi interessa la qualità della vita mia e delle persone che sono intorno e di tutti gli altri che possono prendere uno stimolo e divertirsi nel mostrare anche il processo di trasformazione, perché sennò ci riduciamo a passare da un corso all'altro di tecniche olistiche pratiche, mantenendo la formula nevrotica invariata e Olè. anche magari incestandoci il giudizio no buono, e quindi con leggerezza, ironia, poi con l'autoironia, figurati, io ne faccio proprio un dogma di prendermi in giro da sola, perché a volte mi rendo conto che, son proprio fuori di testa, cioè faccio proprio delle cose che mi guardano e dico: "Ma perché?" E poi magari dopo un po' lo capiscono perché lo sto facendo. Io invece lo vedo prima e visto che ragiono veloce, grazie a tutte queste esperienze fatte in 56 anni di vita molto densa in giro per il mondo, a volte questo intuito che ho sviluppato è il regalo che io vorrei che diventasse comune a tutti. La capacità di cogliere quel piccolo angolo di mondo dove tu puoi inserire una piccola azione tipo, in permacultura la chiamiamo acupuncturing the world, cioè possiamo fare a volte l'agopuntura nel mondo. Ci sono dei contesti, delle situazioni, dei tempi e degli spazi in cui tu fai una piccola cosa, sole permettendo. Okay. Perfetto Ramona, penso che si sia capito cosa sia in Our Garden. Poi aggiungo anche che ricordo ci fosse pure una piscina fuori terra da qualche parte qua e là. Ehm Certo, c'è perché qui ci sono dei momenti in cui diciamo la brezza non ci manca mai, però il sole neanche, e quindi ci vuole l'angolo del refrigerio e c'è anche il paradiso delle amache e c'è anche il l'osservatorio per ad esempio a Ferragosto noi sempre facciamo il festival in Su Sereno, in simpatica polemica coi bar che mettono la musica tun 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 e ti sparano la vodka così come se fosse acqua. Noi facciamo il festival in Su Sereno in cui mettiamo le amache, guardiamo le stelle, raccontiamo i miti delle costellazioni, chiacchieriamo tra sconosciuti e ci degustiamo un vinello sotto la luna, magari senza fuoco perché è pericoloso, però magari mettendoci al centro il fuoco simbolico che è il desiderio di conoscenza, no, il confrontarsi con le esperienze, il conoscere persone diverse, vedere punti di vista differenti e magari tornare a casa ognuno con l'energia giusta per portare avanti il suo progetto, sapendo che siamo come tante piccole lucciole che si accendono, perché poi magari ci sono a volte persone con cui abbiamo subito istintivamente una voglia di fare cose insieme, poi magari veniamo così sbuff, ognuno portato nel suo quotidiano, però poi anche con te, no, c'è il momento in cui ritorni e dici: "Ah certo, quello è uno che non lo vedo da tanto." Però è come se ci fossimo visti ieri, perché sentiamo che ognuno di noi sta facendo il suo percorso e ogni tanto touch base, diciamo in Giamaica, nell'altro progetto che ho, perché mi faccio mica mancare niente, c'ho ancora l'altro progetto di ecovillaggio in Giamaica. Mi piace sempre pensare anche a una filosofia che ho preso dalla Giamaica, che è il slowly but surely we are getting there. Lentamente, ma sicuramente arriveremo dove vogliamo, perché siamo in missione per conto dell'umanità e quindi dell'umanità e dell'universo, ci piace pensare. Quindi quando nel momento in cui noi decidiamo delle scelte di marketing o cerchiamo dei modi intelligenti per avere, ad esempio, indipendenza finanziaria, cercando di trovare un equilibrio tra il crowdfunding e i finanziamenti pubblici, noi cerchiamo di trovare le risorse, ma sempre di più cerchiamo di trovare le risorse non tanto solo finanziarie, quanto umane e tecnologiche che ci possono facilitare l'esistenza senza dover cadere nell'ansia continua del dover raggiungere il pareggio di bilancio. E quindi creare ricchezza dal nostro punto di vista e creare imprenditorialità vuol dire in molti casi emanciparsi da un sistema che non è troppo distante dalla schiavitù che ancora alberga in molti paesi del mondo. Magari qui non è così evidente, però ad esempio in Giamaica, quando è stata abolita la schiavitù, no, di fatto si è creata un'altra schiavitù, perché la Compagnia delle Indie ha cominciato a usare i famosi Tallyman Banana della canzone di Harry Belafonte come ricompensa a quelli che prima erano schiavi, che quindi avevano vestiti, casa, cibo, tutto gratis e poi, liberati dalla schiavitù venivano assunti dalla Compagnia delle Indie, che era quella che li schiavizzava prima in molti casi, adesso venivano pagati, però tutto quello che venivano
che era la loro ricompensa, appunto i tagli man banana, queste monetine, venivano utilizzati nei negozi della stessa compagnia per comprarsi tutto, quindi alla fine era una schiavitù peggiore di prima. Mh. Mh. Guarda che non è così lontano dal contemporaneo, incredibilmente. E quindi più creiamo occasioni per fare impatto sociale andando alla causa dei problemi, più probabilmente riusciremo a essere longevi. Va bene, staremo vigili e attenti. Ehm, Ramona, ci dirigiamo verso la fine con le 5 domande di rito per chiudere, che sono le seguenti: hai qualche libro o film da consigliare? L'uomo che comprò la luna, film sardo, uno dei pochi film in cui l'autoironia e l'intelligenza e la storia e la magia vengono messi insieme. Bellissimo film, visto poco in giro, mi è molto piaciuto perché appunto uno dei miei motti è: non c'è niente del troppo ridicolo che il prendersi troppo sul serio. Mh. Allora, in molti percorsi anche di crescita personale o di imprenditoria o di impresa ci si prende drammaticamente sul serio, il che alla fine ti porta solo a irrigidirti invece che flessibilizzarti. Abbiamo già detto che questo proprio, senza bisogno che ce lo confermino gli scienziati, non funziona. Okay. Libri tanti, sempre adesso riesco a leggere molto meno infelicemente, però beh, diciamo che una delle cose che farò per avere indipendenza finanziaria sarà scrivere dei libri e quindi a Il presto su tuo questi futuro. schermi, raccontando in maniera ironica magari esperienze che possono essere utili a molti. Va bene. Siamo sempre nei consigli, ma a sto giro abbiamo 100 € a disposizione. Cosa ci consigli di comprare? Allora, ehm quote di qualche gas o di qualche food coop, come abbiamo fatto noi a Cagliari. Abbiamo creato Mesanoa Food Coop, 300 persone, cittadini normali che in città, invece che lamentarsi del fatto che non possono scegliere cosa comprare, gestiscono un emporio collaborativo, costa 125 € una quota, ce ne sono diverse in Italia, e tu fai 3 ore al mese di volontariato e gestisci il tuo negozio, diventi al contempo imprenditore e cooperante di una cooperativa e uno che hackera il sistema di distribuzione del cibo e che poi ha la possibilità di conoscere altre persone in cammino. Quindi compriamoci, aiutiamo, facciamo CSA, Community Supported Agriculture, finanzia un contadino che voglia comprare dei semi fatti bene per la sua attività, investi in una cosa che ti generi non una spesa, ma un investimento. Quindi non ti comprare una borraccia, per ridurre il consumo di acqua, se poi te la devi comprare di acciaio fatta deliverata da Amazon, no, ad esempio. Investili nella tua comunità locale, supporta qualcuno che c'ha una piccola idea che vuole mettere in campo, uno che vuole fare un piccolo progetto nel tuo territorio. Così, Ah, direi. perfetto. La prossima domanda è questa: cosa fai nei momenti di difficoltà per star bene? Galleggio. A me l'unica cosa che mi placa, che mi rigenera è andare a fare il bagno, ovunque sia, alle terme, nel fiume, nel mare d'inverno, ovunque. Cerco di allontanarmi dalla ipersensibilizzazione che ho, essendo una molto carnale, capito? Ah, cerco di insomma, quando le cose veramente non vanno mi distacco, se posso galleggio, se no viaggio. Quindi quando sono in quella fase in cui mi sveglio, ci sono chiaramente i momenti in cui dico: "Ma chi me l'ha fatto fare? Ma son qua a farmi un mazzo assurdo, a cercare di spiegare alle persone perché lo stiamo facendo e a cercare di sopravvivere alla burocrazia, agli adempimenti, ma perché?" Quando c'ho quei momenti lì, allora è il momento di andare in Brasile, come ho fatto quest'inverno partecipando al carnevale di strada con tutti i miei amici artisti, quindi me ne sono andata in Brasile perché i miei amici mi dicono: "Quando il mondo ti sta per mangiare e sputare, allora tu te ne devi andare al carnevale di strada di Rio de Janeiro e buttarti in mezzo a una folla di migliaia di persone che ballano, cantano, ridono, bevono senza che nessuno si picchi con nessuno." E questo Bello. ridà fiducia nell'umanità. Quindi trova una cosa che ti dia fiducia nell'umanità, prenditi il tuo tempo e buttati. Si gioca a vide ad ora, gioca buttati che la vita è adesso, si dice Legal. sempre in Brasile. Legao. Okay, la penultima invece, immagina che hai un monitor, un cartellone a disposizione da mettere nel cielo, che per tot tempo
tutto il mondo lo può vedere. Che ci Non c'è scrivi? niente di più ridicolo che prendersi troppo sul serio. Divertiti e goditi questo passaggio sul pianeta Terra con quelli che vuoi e anche quelli che non vuoi. Bellissima. Okay, e poi abbiamo le ultime 2 che sono una catena che sto creando tra, l'intervistato precedente e quello successivo, no, quindi devi rispondere prima alla domanda dell'ospite precedente e poi formularne una tu per l'ospite successivo e abbiamo Oh, finito. volentieri. Allora, Salima, una ragazza una donna mezzo sarda, chiede: "Tu sai cos'è la bellezza? E se sì, cos'è?" La bellezza è qualsiasi momento, perché è un momento, in cui tu sei perfettamente a tuo agio con quello che c'è intorno e quello che c'è fuori rispecchia quello che c'è dentro. La bellezza è quando tu senti adesso è agora, mi viene da dirlo in brasiliano perché a me succede spesso quando sono là nella mia altra vita. La bellezza è quando in quel momento tu sei integralmente parte del tuo contesto e te ne accorgi e vai oltre l'aspetto dell'equilibrio, no, ad esempio a me le forme simmetriche non tanto mi sembrano belle, e quindi che cos'è la bellezza? La bellezza è quando c'è armonia tra il dentro e il fuori, tra l'intorno e quello che tu senti, tra le tue emozioni, tra i tuoi diversi livelli, tra i tuoi chakra. La bellezza è quando c'è stare nel flusso. Perfetto. Ramone, per finire devi formulare tu Mh. una domanda per il prossimo o la prossima. Una domanda che magari fai tu a te stessa e non hai trovato Sì. risposta, quello che vuoi. Ad esempio, ma cosa fai poi tu veramente per conoscere te stesso? Che tu ti con questo conosci te stesso. Ho capito, ma che dobbiamo fa? Io me lo chiedo sempre. Conoscere te stesso alla fine vuol dire anche togliersi un sacco di sovrastrutture che ci hanno messo come un software che si è downloadato quando eravamo piccoli con i dogmi su come dovremmo essere. E quindi sì, questa domanda sempre mi incuriosisce. Ma che cosa facciamo poi alla fine per conoscere noi stessi, ma soprattutto per agire noi stessi? A volte bisogna superare barriere che ti vengono incredibilmente poste dalle persone a te più vicine. Sono spesso i familiari, i parenti, i cugini, i fidanzati che cercano con la scusa di proteggerti, di demotivarti dal seguire il tuo vero sé. Solo che a volte le persone non sanno neanche qual è il vero sé, magari è solo una dinamica egoica o narcisista. Invece noi vogliamo lavorare, come dice il mio grande amico e maestro Mauro Scardovelli, per seguire dinamiche animiche di unione, no, egoiche di divisione. E spesso il conosci te stesso fa in modo che poi uno si senta il meglio gatto del Colosseo. Non è necessario. Benissimo. Ramona, grazie mille. Ehm, Grazie a te. abbiamo un sito, no, in Our Garden, però io invito a più che consultare il sito, consultare il posto direttamente, no, a farci un'esperienza quello che vuoi. Certo, tutto l'anno, sempre qua, sempre pronti a viverci con gioia l'alternarsi della natura e inventarci quello che vogliamo. Noi siamo molto sempre felici quando riceviamo proposte di qualsiasi tipo, perché chiaramente essendo agricoltori ma innovatori sociali, a noi provocare anche un po', diciamo, ci sollazza. E quindi veniteci a trovare, aiutateci, candidatevi appena usciremo, magari anche grazie col tuo aiuto, appena avrò raggiunto quella equilibrio di base infrastrutturale che ci permetta poi di aprirci per aiutare altri a cambiare vita. Cominciateci a pensare, insomma, se ogni mattina vi svegliate e la prima cosa che fate è bestemmiate, o comunque allora c'è qualcosa che non va, e magari quel qualcosa che non va non è neanche fuori, è dentro. E allora il tuo dentro può caricarti di energia simbolica pulita nel momento in cui progetti un futuro che diventa un presente che ti aiuta di fatto a sconfiggere il grande paradigma che bisogna vivere con sacrificio e abnegazione, neanche con dissolutezza e dissipazione, ma con quella dose di piacere che non ti fa diventare tossico di dopamina, ma che ti stimola a fare il meglio per te e per gli altri. È così che diventiamo imprenditori etici, perché se poi invece deviamo nella dinamica egoica del potere di dire io sono quello che ce l'ha fatta perché ho costruito questo e quello, faccio quello e quello, quella cosa alla fine non è nutriente.
E quindi noi ci piace pensare che facciamo anche come imprenditori cose che nutrono l'anima, lo spirito, chiaramente anche il corpo e la comunità, che poi adesso tanto parlare di comunità, ma la comunità non è che esiste perché abitiamo vicini, la comunità può essere anche fatta di gente. Io ad esempio mi sento molto in comunità con le altre mie vite in Brasile, in Giamaica, o in Italia ancora, no, perché adesso qui siamo in Sardegna che non è Italia. Forza Italia. Va bene Ramona, grazie mille, Grazie a te. ci vediamo presto a in Our Garden. Ma ti aspetto quando vuoi e tutti gli altri che ci volete venire a conoscere e portare ricchezza e biodiversità, che è l'unica cosa che ci salverà. Va bene. Allora Insieme con una sana ironia. come? Insieme con una sana ironia. Quella sempre, ci piace molto. Grazie e complimenti. A A te, a prestissimo. presto, un bacio. Ciao Ramona.